ciao a tutti amici di cucina con di e della mucca benvenuti in altro di reviews oggi approfondiremo strong bow apple cider cider di mele gold non so perché sia gold sarà per il color pipì color paglierino comunque vediamo un po dati tecnici diciamo è olandese infatti è una come è commercializzata da line che facciamo un po di pubblicità che tanto qua non incassiamo una minchia bravo luca e 5 gradi alcolici più o meno come una birretta come una finkbrow del lidl e andiamo subito a stapparla con il cavatappi della birra che buon profumo di mela premetto che non ho mai assaggiato il sidro quindi non so come sarà il profumo è veramente buono mi ricordo un po un vino un vino spumantino la mela non è che si senta molto è come bere veramente un un pino sottomarca io alla mela continuo a sentirla i 5 gradi si cominciano a far sentire boh sinceramente mi aspettavo qualcosa di meglio perché c'è succo di mele ma sente veramente poco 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 detto internos strongbow apple ciders gold sinceramente risparmiate i vostri soldi detto questo c'è anche il tizio che spara alla mela ho capito che piuttosto che berlo scoccate frecce alla mela ma rimettiamo il tappo e questa l'offriremo a qualche ospite scomodo che vrà a trovarmi bene mamma mia che tristezza sto strongbow me lo aspettavo veramente più buono più meloso più non so come spiegarvelo più buono veramente cioè se questo è il sidro io non so cosa fare se avete qualche buon sidro anzi da consigliarmi che non sia la sciacquatura qui perché alla fine è come dire la birra cioè prendi la birra dell'heinegan si è quello che vuoi però non è la vera birra come ho bevuto quella di contegelo che tra l'altro saluto e metto qui sotto nell'info box il loro link quella è veramente birra artigianale fatta al bacio quindi se conoscete qualche marca o se avete qualche bottiglia in più producete sidro fatemelo sapere che magari ci vi chiamo mi inviate una confezione sto scherzando forse no e ne riparliamo detto questo niente sono veramente triste queste ho mestizie in me vi saluto ci vediamo alla prossima ciao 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 mamma mia ciao